Il 29 aprile del 1518 nacque a Venezia Tintoretto, pseudonimo di Jacopo Robusti. Egli è tutt'oggi uno dei più grandi pittori italiani ed è riconosciuto a livello internazionale tra i più famosi artisti di tutti i tempi. È uno dei maggiori esponenti della pittura veneta, ma in particolar modo del Rinascimento, oltre che cittadino della bellissima e florida Repubblica di Venezia, la Serenissima. Lo pseudonimo di Tintoretto gli derivò dal mestiere paterno, che era appunto tintore di bellissimi e ricercati tessuti in seta. Ma Tintoretto non fu l'unico pseudonimo per il giovane Jacopo, bensì fu anche soprannominato il Furioso o il Terribile, per il suo carattere forte e l'energia cromatica dei suoi stessi dipinti. Famoso per la perfetta profondità prospettica presente nelle sue opere e soprattutto per i suoi chiaroscuri, influenzò con la sua arte altri grandi pittori, tra cui Caravaggio, El Greco e persino gli impressionisti. La sua data di nascita però è molto controversa. Infatti, l'atto di battesimo fu irrimediabilmente perso nell'incendio degli archivi di San Polo. Secondo alcuni storici e studiosi, infatti, la data di nascita del Tintoretto risalirebbe a settembre-ottobre del 1518. Si racconta che Tintoretto, ancora bambino, usasse i colori del laboratorio del padre per dipingerne le pareti. Il padre, dunque, per assecondare le inclinazioni artistiche del figlio, gli trovò un posto come apprendista nella bottega di Tiziano, anch'egli grandissimo e famosissimo pittore veneto del Rinascimento italiano. Questo apprendistato, però, durò solo pochi giorni, poiché Tiziano, visti gli eccellenti disegni del giovane Tintoretto, lo cacciò per il timore che potesse diventare un suo pericoloso rivale. Il giovane Jacopo, dunque, decise per una carriera da indipendente, aprendo uno studio privato presso Campo San Cassian, in zona San Paolo, ovviamente a Venezia. Ebbe immediatamente grande successo. Egli accumulava di settimana in settimana numerosi committenti, anche attratti dai bassi e quindi concorrenziali compensi che Tintoretto era solito richiedere. Spesso, infatti, egli pretendeva unicamente il compenso relativo alle spese per i materiali impiegati. Nel frattempo, i rapporti tra Tintoretto e Tiziano diventavano sempre più tesi, contraddistinti da grande gelosia, in particolar modo da parte di Tiziano nei confronti di Tintoretto, al punto che Tiziano, geloso dei suoi successi, si offrì di eseguire molte volte opere al suo posto e dunque molto spesso si appropriò con astuzia di commissioni invece destinate al Tintoretto. Rispetto inoltre ad altri colleghi, Tintoretto non eseguiva studi preparatori lunghi e laboriosi prima di eseguire l'opera. Lui dipingeva direttamente l'opera, senza disegni o abbozzi anticipatori. E dunque anche questo gli procurò molto spesso invidia da parte degli altri colleghi e malcontento tra gli altri artisti, ai quali lui rispondeva sempre iconicamente che il dipingere direttamente su tela era il suo modo di disegnare, ossia che la sua unica matita era un pennello ed il suo unico foglio era una tela. Quando Venezia fu raggiunta e sconvolta dalla peste nel 1575, il Tintoretto si offrì di eseguire senza alcun compenso la tela centrale nella chiesa di San Rocco a Venezia. E proprio nel giorno in cui fu inaugurata la tela, giunse la notizia della morte di Tiziano a causa della peste.
Divenuto parte della prestigiosissima Scuola Grande di San Rocco, di cui tra l'altro fu membro anche lo stesso Tiziano, ed essere parte di una scuola di artisti era allora molto vantaggioso, poiché offriva ai propri appartenenti un'onorata sepoltura, assistenza in caso di malattia, doti per le figlie femmine, accoglienza per le vedove. Ebbene, la sua maggiore entrata economica era però costituita dai ritratti che eseguiva nella sua bottega privata, aiutato principalmente dai suoi due figli, Domenico ed in particolar modo Marietta, la cui bravura era già davvero ormai nota e soprattutto in crescendo. E proprio i ritratti mettevano ancora più in luce, rispetto anche alle grandi opere, le straordinarie doti pittoriche ed artistiche del Tintoretto. Infatti, spesso i soggetti da immortalare non apprezzavano lunghe e ripetute sedute, perché ovviamente stancanti e perché non amavano né potevano allontanarsi per troppi giorni e per troppo a lungo dalle proprie incombenze professionali quotidiane. Quindi il pittore doveva eseguire dal vivo buona parte del ritratto con una certa celerità. Ebbene, si riferisce che Tintoretto fosse solito eseguire un ritratto in un sol giorno ed in soltanto mezz'ora. Oltre ad eseguire ritratti di politici e nobili, egli eseguì anche ritratti di famose cortigiane, arricchite di gioielli preziosi e perle, ed attorniate da specchi, ambienti lussuosi ed oggetti finemente decorati. Nonostante l'amaro declino a cui si avviava la Repubblica di Venezia, le richieste di opere d'arte erano sempre più numerose e Tintoretto si spartiva le commissioni e committenti con un altro giovane artista allora emergente, il grande pittore Paolo Veronese. Ma è nelle grandi opere che Tintoretto espresse tutto il suo pathos artistico. Le scene rappresentate non erano mai serene, bensì turbate da tragedie, tormenti, eventi drammatici e concitati. Le sue tele paiono spesso grandi palcoscenici, su cui si materializzavano storie e sofferenze miracolose ed esasperate, in cui la teatrale gestualità dei personaggi dipinti viene sottolineata dai forti e antinaturalistici contrasti tra luci e fosche ombre, per marcare con intensità la straordinarietà dell'evento dipinto. Egli, tra l'altro, amava dipingere su tele di lino e imprimeva sempre alla base un fondo scuro che recuperava stendendo sulla tela un impasto brunastro ottenuto dai residui delle tavolozze. Per Tintoretto, infatti, era fondamentale che, nonostante i colori chiari da dipingervi sopra, risaltasse comunque sempre la particolarità delle zone d'ombra. L'ossessione di Tintoretto per i forti contrasti di luce e ombre era talmente nota al punto che ormai nessuno era solito meravigliarsi nel vedere la sua bottega piena di modellini di cera con indosso drappi e stoffe e manichini appesi al soffitto, illuminati unicamente da fiocche e candele per studiare l'effetto di luce e oscurità sui corpi. Ma Tintoretto non sopravvisse soltanto al suo grande ed eterno rivale, ossia Tiziano, bensì alla prematura morte del Veronese per polmonite, e così dunque Tintoretto ereditò alcune commissioni destinate al Veronese, fatto che sottolinea quanto Paolo Veronese fosse davvero considerato il suo unico possibile erede artistico. Tintoretto dal canto suo morì superando i 70 anni di età, dopo una lunga e sfiancante febbre di oltre 2 settimane. Oltre a lasciarci una eredità fatta di grandi opere e ritratti, Tintoretto ebbe in particolar modo nella figlia Marietta, ma anche nel figlio Domenico, 2 buoni successori. Tintoretto, infatti, prima di sposarsi con Faustina Episcopi, dalla quale ebbe ben 7 figli, ebbe una figlia, appunto Marietta, da una donna tedesca di nome Cornelia, la cui identità è però rimasta sconosciuta. Marietta, chiamata sin da allora la Tintoretta, proprio in virtù di qualità artistiche similari al padre,
Ebbe come mentore e maestro proprio il suo celebre padre, che la portava con sé nella sua bottega sin da piccola, che le insegnò a disegnare e dipingere e che le permise addirittura di aiutarlo come assistente e collaboratrice in alcune sue opere. Amata soprattutto come ritrattista, Marietta fu molto ricercata e le furono commissionate un discreto numero di opere. Anche se, secondo molti storici, le opere realizzate da Marietta sarebbero state molte di più, ma attribuite per errore o per volontà al fratello Domenico. Purtroppo Marietta morì a soli 30 anni, probabilmente di parto. Leggenda narra che proprio Tintoretto avesse ritratto la figlia sul letto di morte, per averne, come in un'istantanea, un ricordo imperituro. Fu il fratello Domenico, decisamente più longevo di Marietta, particolarmente talentuoso, forse anche più della sorella, a portare avanti con determinazione e devozione la bottega paterna, facendosi carico del mantenimento della madre e delle sorelle. Per quanto concerne gli altri figli del Tintoretto, si sa soltanto che 2 di esse scelsero la via del convento. Marco, se dapprima fu assistente di Domenico, scelse di seguire però le sue reali inclinazioni e quindi divenne attore contro il volere della propria famiglia. Ed infine il più giovane dei fratelli morì in tenerissima età. Tintoretto amò molto i suoi figli e lasciò a ciascuno, maschi e femmine, una ugual parte di eredità, riconoscendo in ciascuno di loro grandi potenzialità e soprattutto pari dignità. Egli dunque diede loro ottime opportunità per il futuro e a noi consegnò opere di straordinaria maestosità e di profondo pathos.